10, 9, 5, 4, 3, 2, 1, via, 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 destra a 4, attenzione al vuoto, sinistra, apri interno, 70 sinistri, destra a 3 più e subito inverte sinistra, pulito, destra a 4, ritardo in fila, taglio rail, e destra a 5, lascia, taglio rail, e destra a 5, lascia, 150 sinistri, al cartello destra a 5, 60 le zebre, tornante sinistro, accenno destro, 70, destra a 5, e sinistra a 5, 50, sinistra a 5, attenzione tornante destro, 100 sinistri, al cartello rovescio, destra a 5, subito tornante sinistro, 100, al cartello rovescio, destra a 4, meno si poco, 50, sinistra a 5, e destra a 5, lunga, e sinistra a 5, e sinistra a 5, al triangolo, e subito tornante destro, 70 sinistri, destra a 5, 2, tempi, e sinistra a 5, lunga, e al cartello, sinistra a 5, sfiora credici, e subito tornante sinistro, sfiora credici, e subito tornante sinistro, destra a 4, lunga, lunga, destra a 4, lunga, lunga, 50, sinistra a 5, 70 sinistri, ritardo a destra a 5, meno si fila rosso, e sinistra a 5, media, sinistra a 5, media, e subito tornante destro, 50, destra a 5, e sinistra a 5, lunga, e attenzione, alle zebre, ritardo a sinistra a 4, sfiora credici, alle zebre, sfiora credici, 100, alle zebre, tornante sinistro, accenno destro, 50, al cartello, destra a 4, lunga, 2, tempi, in fila a fine rail, e sinistra a 5, tienila, sinistra a 5, tienila, e al cartello, sciccani, ingresso sinistro, sinistra a 5, media, e destra a 5, si puco, 50, sinistra a 5, 50, sinistra a 5, dopo triangoli, attenzione, tornante destro, tornante destro, accenno sinistro, e destra a 5, 50, tornante sinistro, 70, sinistri, a rosso, destra a 5, e al doppio cartello, destra a 5, sinistra a 5, destra a 5, sinistra a 5, in destra a 5, sfiora, e al cespuglio, sinistra a 4, e subito tornante destro, 50, destra a 4, e subito tornante sinistro, destra a 4, e subito tornante sinistro, 50, al cartello, sinistra a 5, subito, sfiora, destra a 5, e subito tornante sinistro, 50, accenno sinistro, e al cartello rovescio, destra a 5, lunga si taglia, e sinistra a 5, lunga in fila palo, fila a pino, fila a pino, 70, sinistri, destra a 5, in sinistra a 5, meno sfiora, sinistra a 5, subito tornante destro, sinistra a 4, sinistra a 4, e destra a 5, e sinistra a 5, sfiora a credici, e subito tornante sinistro, sfiora a credici, e subito tornate sinistro destra 5 e sinistra 5 sfiora 100 punta taglio rail destra 5 sfiora palo in accenno sinistro e tornante destro mandolino vai Vincenzo vai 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 bravo 100 punta ultimo palo sinistra 4 meno sinistra 4 meno sfiora interno per accenno destro lungo accenno destro lungo vai vai e alle zebre sinistra 2 sì sinistra 2 sì 100 al cartello rovescio destra 3 in bivio per sinistra 3 sfiora sinistra 3 sfiora vai destra 4 no 150 punta mureto sinistra 4 sfiora in destra 4 taglia in destra 4 taglia e sinistra sfiora sinistra 3 e destra 5 vendi tornante destro al palo sinistra 4 vai 30 al terzo palo sfiora sinistra 5 e destra 4 lunga vai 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 bravo bravo Grazie.